che ne è fatta uno vede sull'erba mi metto, mi metto, andiamo a cazzo mi metto, andiamo a cazzo, andiamo a cazzo, andiamo a cazzo facciamo un ucci mi sapevo un ucci qua a patti vede, guarda che l'ha che dovuto un ucci con la tua pincetta e ora facciamo un ucci facciamo un ucci e ora facciamo un ucci